Siculish, la lingua che ha unito due mondi, un ponte tra due culture. Immaginate di essere in una strada di New York, circondati da grattacieli imponenti e dal frastuono della città che non dorme mai. All'improvviso sentite qualcuno esclamare, hey tu, dammi una chance, un'espressione che mescola il dialetto siciliano con l'inglese. Benvenuti nel mondo del Siculish, un affascinante mix linguistico nato dall'incontro tra il siciliano e l'inglese americano. Questa lingua unica riflette la storia e le esperienze degli immigrati siciliani in America che hanno creato una nuova identità culturale. Scopriamo insieme le radici e le curiosità di questo fenomeno linguistico straordinario. Quando i siciliani emigrarono negli Stati Uniti tra il XIX e il XX secolo, si trovarono di fronte a una sfida comunicare in un nuovo mondo. Non parlando bene l'italiano, figuriamoci l'inglese, questi coraggiosi emigranti fecero qualcosa di straordinario, crearono una nuova lingua. Nacque così il Siculish. Parole come job per job, carru per car, bisinissi per business divennero il ponte tra due culture. Questi termini non erano solo parole, ma rappresentavano l'adattamento e la resilienza di una comunità che cercava di mantenere le proprie radici mentre si integrava in una nuova società. Il Siculish non era solo un mezzo di comunicazione, ma un simbolo di identità e di appartenenza. Ogni parola raccontava una storia di sacrificio, speranza e determinazione. Così, attraverso il linguaggio, gli emigranti siciliani riuscirono a creare un legame unico tra la loro terra d'origine e la loro nuova casa in America. Il Siculish non è solo un modo di parlare, è identità, è orgoglio, è la prova vivente di come le persone possano adattarsi e prosperare in un nuovo ambiente. Oggi il Siculish è più di un semplice dialetto, è un simbolo di resilienza, un tributo a coloro che hanno lasciato la loro terra natale per inseguire il sogno americano. Questo linguaggio ibrido rappresenta la fusione di due culture, mantenendo vive le tradizioni siciliane mentre si adattano alla vita negli Stati Uniti. È una testimonianza della capacità di adattamento e della forza delle comunità siciliane, che hanno saputo preservare la loro identità pur abbracciando nuove opportunità. Il Siculish è quindi un ponte tra passato e presente, un legame tra generazioni. Il Siculish, la lingua che ha unito due mondi, creando un ponte indistruttibile tra la Sicilia e l'America.